Musica Allora, giustamente abbiamo un ospite, il nostro ospite per questa sera è Polifemo Polifemo? Bene Ok, siamo pronti, siete pronti? Allora, prima domanda, vi raccomando Reattivine e rispondere Di che colore era il cavallo bianco di Napoletano? No, allora Vi ricordo che potete giocare anche voi da casa e fallo Seconda domanda Quanti? Allora, questo è ancora più difficile Quanti piedi ha il mille piedi? Tre No, io ho contato di persone Guardi che si scala, asso La scala C'è E' un po' così E' un po' così Fermi tutti, mi chiamo Polifemo Come che sei tu Come che volete? Che mica fare il crack? Che mica Bip, bip, bip Ma che un po' no? Minchia Polifemo Un occhio solo, ma quanta minchia Ora ti mangio Ora ti mangio Come si fa? Nello sterminato silenzio del mare I marianoi tutti fanno davvero un calcio di via Era un coro di voci di donne D'una dolcezza che le aveva il cuore Gli uomini abbandonavano il testimone E gli corso l'incontro Ora vediamo Voi già Toledo forse è più Bip, bip, bip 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 Giro, giro, don't go, mi se gira il mondo Giro, giro, don't go, mi se gira il mondo Giro, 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 gi Nessuno, nessuno, dai, non c'è nessuno. Ulisse, no, Ulisse, Ulisse. Ancora, ancora. Vieni qua, non vieni. Ah, i vicciotti. Oh, rega, ragà. Fatto da cazzato. Comunque, rega, andiamo, ragà. Dai, noi andiamo. Ciao. Come, Ulisse? Ma è mio? No, non andare via. I miei calippi non ti piacciono più? No, i calippi, i miei calippi, veramente, sono i migliori del proprio... Cosa? Poro, pero, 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 pero. Oh, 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 pero, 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 pero. Finalmente è il momento di ritornare a Itaga. Dopo un lungo viaggio Ulisse torna a casa, ma non sa cosa gli aspetta. Dai, allora, torniamo a casa, andiamo. Vai. E' mo'. No, è in Libia. Da dove... Di dove vai tu? Nelle coste di Libia. Nelle coste di Libia, non nelle coste... Di Libia! Oh, dalle mo'. Oh, scendiamo, dai. Sì. Ciao. Sono tornate. Salve, staneo. Ma non mi riconoschi più. No. Come no? Tuo figlio sono. Come? No, come? Sono tuo figlio. Tu? Tu, tu sei il mio figlio? Tu sei il mio figlio? Tu, chi sei il mio figlio? Chi sei il mio figlio? Chi sei il mio figlio? Incao! Ora dopo tutti gli scherzi... Ancora qua! Tutto il viaggio. Voi, ve la ricordate a Calyx? Calyx, quella che cantava... Voi faccia un po' l'olio. Dulce, oh! Come è? Come è? Come è? Grazie a tutti Grazie a tutti